lucine cadeva ma sotto c'era il vuoto, buchi nel pianale che sembravano un ricordo storto. Ho acceso la saldatrice. Hola a tutti ragazzuoli, bentornati in questo weekend post fiera di Parma. Io settimana scorsa, voi l'avete visto nel periodo della fiera, ma io sono andato settimana scorsa praticamente, quindi sono ancora fresco dalla fiera. Vi dico già, sarà un intro un po' lunghetta, quindi se non avete voglia di ascoltare perché abbiamo dei ricambi da farvi vedere eccetera, e volevo dire due parole sulla fiera, andate avanti, skippate. Comunque sono reduce da, come avete visto dall'ultimo episodio che abbiamo fatto solo una giornata, dalla influenza. La voce mi è tornata perché se andate a vedere il video della fiera, guardatelo, ero senza voce. In più questa settimana mi è venuto anche un mal di collo assurdo, mal di collo, e mi sta quasi passando, però è un periodo di influenza. Fuori oggi è una bella giornata ma sta facendo freddo. Sta iniziando il vero freddo, cioè il vero freddo. È iniziato ad abbassarsi le temperature. La mattina ci sono 15 gradi, 16, quindi è stato un bel calo termico di 10 gradi da settimana scorsa, dal weekend scorso. Due parole al volo alla fiera di Parma, perché durante il video ufficiale, diciamo, non sono riuscito a dire quasi niente perché avevo veramente poca voce ed ero stanco. Due cose principali voglio dirvi, velocissime. La prima è che non è cambiato assolutamente niente, perché adesso voi starete vedendo questo video a dicembre, non lo so, però ci tenevo a dirvelo, tantissimi veicoli costosi e nonostante costino all'interno ancora hanno le batterie AGM nel 2025, cioè quella secondo me è una cosa più assurda. E non puoi un mezzo 4x4 bellissimo da 170.000 euro avere ancora la batteria AGM dentro. Dai, aggiornatevi un po'. Altra cosa, che ovviamente questa cosa qua non cambia anche negli anni, è che i mezzi piccoli camperizzati, vedi dei Ford Transit o no, i Tourneo, non mi ricordo come si chiamano, ho visto l'ultimo Transporter, cioè 96.000, era fatto veramente bene dentro per carità, ma 96.000 per un Transporter piccolino, prezzi assurdi. Comunque se vuoi una cosa normalissima con un Ducato con 55 lo portavi a casa. Va bene, finito pausa fiera, era proprio una roba velocissima che ci tenevo lo stesso a dirvi. Questo mese ho acquistato un po' di ricambi vari, un po' di cose, magari non vi farò vedere tutto, ma le cose più essenziali. Ho anche preso il sigillante strutturale che useremo per fare quei lavoretti, poi comunque vi spiegherò tutto quando sarà il momento, inutile dirvelo adesso e spiegarvi. Le cose principali che volevo farvi vedere è il crick adatto per il furgone. Oddio, lo stavo inquadrando. Ho optato per una cosa seria, è tutto ancora unto. È un crick a bottiglia, come potete vedere, della Beta, da 5 tonnellate. Con questo siamo al sicuro e ho preso una marca che mi durerà, ecco. Il piattello pensavo che dalla foto fosse più largo questo, vi dirò la verità. Ma non c'è problema perché io mi sono attrezzato con queste gomme da ponte, proprio da ponte per alzare i veicoli, in modo che appoggiamo qua, ecco, vedete però già il piano che non è stabilissimo, ma va bene. Appoggiamo qua e con questo andiamo sulla zona dove alziamo il furgone, così abbiamo più stabilità, non andiamo a rovinare il lavoro fatto, magari a forza di poggiare la testa vai a rovinare. Vabbè, comunque poi testeremo, forse devo anche tagliarli, vediamo. Io ne ho presi due di spessori diversi, come potete vedere. Vediamo poi come usarli meglio. Altra cosa importante, cavalletti, anche questi ho scelto, non ho preso Beta perché costava veramente troppo. Però ho preso di questa marca qua, della Fervi, che comunque fa dei materiali di ottima qualità. Come potete vedere si alza veramente tanto. Adesso magari sotto il furgone magari vi rendete conto meglio. Vedete c'è un po' di buio, però il furgone vi ricordo che è alto sopra le pedane, quindi arriva a 610 mm. Belli robusti perché veramente pesano, hanno la base bella larga, doppia sicura perché hanno questa, in più questa qua che si incassa nella cremagliera. Veramente ben fatto, ci voleva anche questo perché sono le attrezzature per i prossimi lavori, perché dobbiamo alzare il furgone per fare passaruota quando finiremo tutto. Comunque poi tutto a suo tempo. Dopo questa bella intro lunghetta, vabbè, volevo spiegarvi queste due cose qua. Iniziamo. Quindi questa mattina credo di continuare con il fissaggio dei tubi dove manca, i tubi dell'olio. Scusate la luce, ma vabbè, poi vi faccio vedere bene. Cioè qui dentro che bisogna fissarli bene. Intanto iniziamo con questo e poi probabilmente vediamo, dai, probabilmente iniziamo anche a svuotare il serbatoio e a pulirlo perché è ora.
Va bene, dai, ciancio le bande che abbiamo parlato troppissimo già questa mattina e iniziamo. Ragazzuoli, ridendo e scherzando, è mezzogiorno e ho appena terminato con i tubi, ma ho perso veramente tanto tempo e ho perso anche, ho regalato oggi un bel po' di pazienza. Perché adesso, allora, vi farò una piccola clip col telefono se riesco, però è stato veramente un casino bloccarli per bene lì sotto, perché fanno, cioè una volta che scenderò qua, fanno una curva in là e dopo vanno giù. C'è la sua clip originale attaccata di fronte che sono riuscito a usarla, e le altre ho messo come settimana scorsa sotto le clip che avevo comprato a 2. Però c'era una zona dove facevo la curva dove i tubi di rame, quelli che ho passato io, si praticamente toccavano, quindi ho messo tipo 3 clip di fila di quelle lì, ma una normale, c'è doppia, e l'altra l'ho tagliata a metà e l'ho messe solo su un tubo in modo che non si appoggia all'altro. Ecco ragazzoli, quello che intendevo, scusate la messa a fuoco di continuo, vedete lì è il punto dove non riuscivo a piegare e quindi in qualche maniera sono riuscito a incastrare più clip tagliate anche in modo che non si tocchino, perché era impossibile piegare quelle curve, impossibile. Adesso vi faccio vedere, guardate, allontano il cellulare. Cioè, dove è imboscato lì sotto, vabbè, scusate ho zoom, però e questo è da dove partono i tubi. Ho fatto varie prove perché alla fine dopo se metto quella doppia va ad allargare troppo, fa uscire dalla sede la clip originale, il tubo della clip originale, quindi facendo varie prove questa è stata il metodo migliore. Non vibra niente, io ho provato a muoverle e sembra bello stabile e sicuramente è meglio anche dell'originale, però ho cercato di fare una cosa che non ci metti più le mani a ridaglie. Sto calciando qua roba per terra, però mi ha portato via tanto tempo, tanta pazienza e tanto dito spaccato, perché certe cose con i guanti non puoi farle perché devi sentire, visto che non si vede, non si ci vede, quindi vabbè, stesso. Solo in teoria è riuscito. Tutta la linea di tubazione adesso è praticamente completamente fissata per bene. Adesso torno un attimo sotto, dai un'occhiata che sia a posto, che non si sia mosso niente, però dovrebbe essere definitiva la cosa. Comunque adesso mangio e dopo pranzo, visto che i tubi li abbiamo sistemati, credo che svuotiamo il serbatoio. Oppure cambio il pezzo del freno a mano. Una delle due cose, vediamo. È il giorno dopo. Bene, qua ho richiuso tutto, fissata la vaschetta e ho anche pulito, diciamo, una zona un po' boscata. Però purtroppo ahimè prima all'inizio ancora di stamattina ho rotto questa plastichetta qua. Mi sono appoggiato sopra e si è crepata, fa parte tutto del blocco delle ventole qua del radiatore. Vabbè, ci metterò qua una piastrina, qualcosa per tenerla ferma, in modo che almeno non vibri. Vabbè, intanto lo lascio così. Allora, poi ho terminato anche qui sotto. Come potete vedere da qua ho messo delle fascette in modo che tengano incastrato il tubo nella sua sede, evitando che esca fuori. L'ho fatto anche, se per la prima volta l'ho fatto sopra, dove tendeva un po' a uscire. In questa maniera le ho bloccate di più, quindi non si muovono. E l'ho fatto anche qui sotto per sicurezza. Ho aggiunto anche una delle clip qua, quel punto lì, così ho dato più rigidità e l'ho messo un altro qua dove tentavano un pochettino di avvicinarsi i tubi e me ne sono rimasti 3-4 alla fine, quindi non è che me ne sono avanzati così tanto, però sono stati molto utili, quindi top. Adesso non inizio col serbatoio perché non voglio fare il lavoro a metà, quindi lo facciamo domattina appena arriviamo. Adesso intanto sostituiamo questa parte del freno a mano. Vedete questa parte che arriva fin là, dove si avvita tipo con una barra filettata. Tanto confronto che sia uguale identico, poi lo cambiamo, che non è che è messo così male, però comunque ha la sua età e c'è il filo di ferro, c'è qua la parte in Teflon che si incastra nella sede. Comunque non costava tantissimo, l'ho trovato da un fornitore e quindi lo cambio. Mi faccio il segno su quanto avvitare, perché vedete ha tipo una sua regolazione, c'è questa barra filettata che si avvita qua. Quando lo monteremo tutto lo proviamo, nel caso si regola meglio, se riuscirò a rimontare tutto. Ed eccolo qua che l'avevo comprato nuovo, dovrebbe essere uguale comunque col suo codice. E niente, adesso lo monto. Bene, smontato qua il vecchio cavo e ahimè mi si è spezzato, perché vedete c'è questa specie di controdado che non so
cioè deve potersi muovere perché sennò non puoi regolarlo. C'era anche un altro dado messo così con la molla qua che si aggancia, quindi comunque questo è regolabile, ma a forza di provare a svitarlo, niente, si è crepato. Una barra filettata. Però va bene, ho trovato anche nel mio kit qui dei nuovi dadi. Sarebbe stato bello avere quelli autobloccanti, però vabbè, intanto lo fisso così. Una volta regolato bene, che vedo che funziona, ci mettiamo in freno a filetto, oppure se riesco li recupero. Però dai, intanto li mettiamo così. Bene, eccolo qui, cambiato, rifissato come l'ho messo prima. Bene, spero che qualcosa vediate. Allora, possiamo montare questa qua. Ho preso i bulloni nuovi, li avevo già comprati tempo fa. Adesso ci mettiamo i bulloni nuovi. Questa la fissiamo dove andrà poi il supporto dello scarico. Così poi quando facciamo ritocchi con l'antirombo possiamo anche passarlo sopra questa piastra. Quindi lo fissiamo, ci sono i 4 viti qua, 4 bulloni. Semplicemente. Ovviamente ho fatto sempre le foto a tutto perché sennò ricordarsi ogni cosa è talmente impossibile. Ecco qua. Poi il supporto dello scarico va fissato gli altri 2 bulloni sopra, che a quanto pare devono essere abbastanza corti. No, beh dai, non tocca su, c'è abbastanza spazio. Poi ci sarebbe un'altra piastra qua che era rivettata, ma quella non possiamo montarla perché da questo lato qua dobbiamo ancora grattare quando facciamo il passaruota, quindi la lasciamo in sospeso. Magari se mi ricorderò potrei dargli una grattatina al volo, però anche no, è lo stesso. In teoria credo che sia di protezione un po' per il calore, per non andare verso questa zona qua per lo scarico, a parte che lo scarico sarà poi da cambiare, quindi questa piastra qua per un bel po' non sarà più da toccare. Poi noi sotto abbiamo, c'è comunque l'antirombo, quindi è protetta il fondo. Su quest'altro bullone, che non so se lo vedete, questo qua sulla sinistra, c'era attaccato, c'era fissato con tutta una paratia tipo in flessibile, cioè non un materiale tipo la mira. Poi vedremo qualche modo per trovare qualcosa di sostituto perché è tutta distrutta. Bene, anche questa piccola cosa è stata fatta. Ok, adesso non lo so. Sono le 5, adesso vediamo se trovo qualcos'altro, qualche lavorettino da fare. Bene, alla fine non ho fatto granché, ho fatto la riparazione del danno di oggi. Vedete, ho preso un pezzettino di acciaio, quello zincato che ci è avanzato, di scarti, e l'ho fissato con dei dadini, bulloncini, e ci ho messo anche il sigillante. Comunque è sicuramente meglio di prima. Eccomi sul telefono, guardate che tempo strano. Mette più tardi temporale, infatti non è bellissimo. Io devo anche andare a fare la spesa, infatti mi sto muovendo. Poi tra l'altro alla fine ho preso delle misure dei fori di scroll dello scarico, del telaio, l'ho prese meglio perché non l'avevo prese bene, che intanto inizio a cercarli. Noi ci vediamo sempre qui domani, che sarà domenica. Scusate, mi tengo il collo ma perché ho la cervicale. Stesso posto, stessa ora, e facciamo subito lo svuotaggio del serbatoio della pulizia, quindi a tra poco. Hola a tutti ragazzuoli, bentornati in questa domenica freddolosa perché stamattina c'è la temperatura più bassa di questi giorni, 12 gradi. Infatti vedete che l'intro l'ho fatta da dentro ed è tutto chiuso perché fa fresco, comincia a fare freschetto. Cioè va benissimo così, preferisco così tutto l'anno che il pieno inverno, però ahimè prima o poi arriverà e qua sarà divertente. Comunque allora, questa mattina la cosa che voglio fare subito, se abbiamo tutto il giorno a disposizione, sarà quello di svuotare il serbatoio dal diesel e pulirlo.
perché ormai ci siamo quasi, che dobbiamo rimontare, quindi voglio fare questa operazione. L'idea adesso che mi è venuta in mente è quella di aspirare il gasolio e buttarlo dentro questa tanica momentaneamente, dopo da qui travasarlo nella tanica apposta che può contenere solventi, roba che può evaporare, però filtrandola una volta che prima di buttarla dentro questo serbatoio. Così se ci sono residui non sporchiamo quel serbatoio lì, la tanica, e poi scopriamo cosa ci sarà all'interno del serbatoio. Saranno alghe sicuramente sporciste di 27 anni di gasolio. Quindi adesso mi avvicino qua col serbatoio, dobbiamo collegarci la pompa da 12 volt. Non so se non me l'hai fatta vedere, non credo, penso di sì. Ci attacchiamo alla batteria di TAL, che la batteria è comunque l'ho mantenuta carica, perché vedete c'è ancora attaccato il mantenitore apposta per questo lavoro. E iniziamo, dai. Quindi ciao le bande. Bene, ho già rimosso la ghiera facendo piano piano perché era abbastanza duretta, però mi ha aiutato il VD40. Stavo per farmi un segno per ricordarmi come rimettere il galleggiante nuovo, ma ci hanno già pensato loro. Ci sono due freccettine qua, vedete, una e due, una qua e una sul serbatoio, quindi top. Adesso lo tiriamo fuori con molta calma. Adesso non so più cosa vedete, comunque faccio gocciolare un po' ergasolio. Pensate che c'ha, non so se è l'originale, per carità, se è l'originale c'ha 27 anni, ha dato, e comunque ancora funziona, quindi teniamo di scorta. Eccolo qui, il galleggiante. Bene, adesso lo confronto con quello nuovo e poi andiamo a spiare dentro il serbatoio come è messo. Ragazzi, una bella notizia e una brutta. La bella è che dentro il serbatoio è veramente pulito, non me l'aspettavo per niente, adesso vi faccio vedere, ma la brutta è che il galleggiante non è giusto. Come potete vedere ha proprio la forma diversa, che vabbè, quella magari è in base alla costruzione, ma il problema è proprio il galleggiante di per sé, che come potete vedere questa è a riposo adesso, come anche questa, però le altezze non corrispondono per niente. Ed è strana questa cosa perché io l'ho cercato tramite il codice originale, cioè non è lo stesso codice di quello che c'è montato, però c'ha lo stesso galleggiante, ha più codici diversi in base se viene usato su Volkswagen, Audi. Quindi non so, o bisogna per forza trovare lo stesso identico codice, perché vuol dire che cambia qualcosa, o mi hanno sbagliato a mandare. Non credo, perché il codice, devo guardare il codice sopra il galleggiante. Comunque vabbè, questo adesso vediamo se posso fargli un reso, vediamo come fai, dai. Adesso comunque vi faccio vedere il serbatoio, come è messo dentro, che ci sono rimasto male. E non credo che sia mai stato pulito, perché non credo. Probabilmente non ha fatto sporcizia negli anni. Boh, non so come sia possibile. Ovviamente vedete poco, però è pulito e non vedo neanche alghe e non vedo niente, cioè è assurdo. Vabbè, noi comunque lo aspiriamo per forza, lo aspiriamo lo stesso, lo puliamo una volta che stanno qua per bene. C'è solo qualche cacata dentro, ma poca. Dopo probabilmente in fondo magari ci sarà comunque una patina attaccata, adesso poi vediamo. Male non gli fa, però dai, adesso lo aspiro e vediamo come funziona la pompetta, se va. Ragazzuoli, niente, allora alla fine, visto che non è così sporco, ho deciso di metterlo direttamente nella tanica e già filtrarlo, direi, senza fare il passaggio. Mi sono creato, non so se si vede, se lo state vedendo, mi sono creato un appoggio con la bottiglia perché non mi ci stava, dovrebbe non cadere. Ho attaccato, vedete, è semplicissimo, ci va l'attacco della canna dell'acqua sulla pompetta, ho attaccato alla batteria di TAL e niente, adesso vediamo cosa succede, la spidiamo. Funziona, ma ok, no. Ce la fa filtrando, dai. Madonna, aspira tantissimo. Non pensavo che era così veloce. Porca miseria. Assurdo, ragazzi. Però dovrebbe farci. Vabbè, intanto lasciamo appoggiata lì. Assurdo quanto aspira. Io sto lì col tasto perché... Dai, dovrebbe farcela. Pompetta approvata. Ok.
E speriamo che sia meno di 20 litri perché sennò non ci sta. Poi è bello che spira da laterale, quindi tu puoi appoggiarla e comunque pesca lo stesso. Bene, ci siamo stati, quindi erano quasi 20 litri. Allora ne è rimasto veramente poco, ma la pompa non riesce più ad aspirarla, ma è poca veramente. E come vedete si vedono questi, questo è l'unico sporco che veramente c'è all'interno perché è veramente pulito. Quindi sono contento che ci mettiamo meno e che non era così sporco. Bene, questo è un doppio filtro, ho messo prima più grosso e poi quello più piccolo, comunque vedete non c'è tanta sporcizia, però anche dello sporco piccolissimo si è fermato anche sul secondo filtro, comunque un pochettino di sporcizia c'era, poca però almeno l'abbiamo pulito e lo possiamo ributtare dentro senza problemi. Adesso questo qua non lo so cosa farò per rimuoverlo, adesso vediamo, casomai adesso il serbatoio è leggero, magari lo faccio uscire dalla bocchetta, boh, adesso vedo comunque come fare. Questo diesel è diesel austriaco, magari anche mescolato con un po' di estone, chissà, di polacco, che abbiamo fatto anche in Polonia. Sì, ecco l'accrocchio che avevo fatto per tenere tutto il serbatoio con la pendenza per facilitarmi la ciucciare qua la benzina e diesel. Adesso rimuovo quel poco di diesel che è rimasto e pulisco bene dentro, anche se è comunque pulito, con l'acqua raggia. Dopo vi faccio vedere. Bene ragazzuoli, come vedete esternamente bello lucido, è quasi praticamente completamente finito, cioè pulito, scusate. Dentro idem, ho già fatto un 2-3 volte diciamo di giri con l'acqua raggia, dandogli non tantissima, ho consumato circa metà, con spugnetta a infilarmi dove riuscivo e poi sono riuscito a fare uscire il solvente diciamo sporco dal tappo dove si fa benzina, diesel, e lo sto recuperando in una latta. E adesso, siccome è l'ora di pranzo, lo metto un po' fuori così lo faccio un po' evaporare anche gli odori del diesel, tutto perché qui dentro c'è un mix di diesel e acqua raggia. Dopo pranzo gli do pulisco ancora un po' dentro, ma mezz'oretta, e dopo lo lascio tutto il pomeriggio fuori al sole così evapora per bene e comunque poi lo lasciamo aperto. Niente, abbiamo quasi terminato. Per il discorso del galleggiante, sapete che potrebbe anche andare bene quello lì. Allora, perché ho chiesto a ChatGPT e mi dice che dopo con gli anni possono cambiare e fare delle modifiche esternamente ai vari componenti e potrebbe essere che vada anche bene. Infatti in realtà questo galleggiante quando parte a misurare è circa il livello di dove si appoggia, come anche l'altro, c'è tutta questo range qua inutile. Perché qua, come potete vedere, se riuscite, c'è un po' buio, c'ha la resistenza. Ho provato a misurare la resistenza muovendo l'asticina su entrambi, ma purtroppo il mio test ce l'ho a casa, qua Gigi ne ha uno, ma è digitale, cioè nel senso seleziona kilo ohm, l'unità di misura in digitale, in automatico, e continua a variare tra kilo ohm, mega ohm, ma non è mai stabile, quindi non riesco a fare una misura precisa. Quella è la certezza per capire se va bene lo stesso, perché magari è solo cambiato d'estetica. Quindi farò, anche perché ho fatto una ricerca su internet e non ne ho trovati altri con quel codice, cioè anche Autodoc mi dà lo stesso codice, cioè nel senso mi dà lo stesso ricambio ed estetica uguale, identico. Quindi secondo me è giusto, però voglio verificare. Il prossimo weekend mi porto il mio test sperando che funzioni giusta, cioè nel senso che non ha la selezione automatica, non mi ricordo, e proviamo a fare questo test e vediamo un attimo. Bene, pranzato e adesso diamo l'ultima pulitina. Ho già messo dentro un po' di acqua raggia, l'ho quasi finita, ma me la tengo un po' per usarla come additivo per il diesel. Già veloce, dai, dopo. Questo è l'ultimo passaggio, perché comunque qualche residuo di qualche pezzettino di qualcosa è venuta ancora fuori, Quindi comunque ormai mi sono impuzzato tutta la giacchetta qua, la maglietta di diesel. Ed è qui, da sto lato riesco a arrivare quasi fino in fondo. Ho fatto anche le pareti alte, faccio anche un po' di lato, magari
Ho saltato il trucchettino. Ho perso la spugna. Prego. Adesso vediamo se riuscire a shakerare un pochettino. Raccoglie eventualmente i residui. Ok, mettiamo qui. Oddio, qua è aperto, lo sto indicando. Là. Avete visto in diretta la cacata? Stavo guardando, dico, secondo me l'ho abbassato troppo. Devo comunque tirarlo fuori, però magari centrando il... Basta. Ok. Mi sembra che dentro mi sia venuto fuori misurato residuo. I pezzettini. Bene, comunque gli do un'asciugata al volo dentro e dopo lo lasciamo fuori. Anzi, prima diamo una pulita anche dalla parte sotto. Vedete che adesso asciugo tutto. Bene, eccolo qua al sole a far sì che evapori. Oddio, c'è ancora del residuo? Ok, adesso lo asciugo. Pensavo di averlo asciugato tutto. Così prende aria, visto che ho aperto anche il bocchettone. Lo lasciamo tutto il pomeriggio qua e prima di andare via lo portiamo dentro. Ho pulito anche sotto. Questo è pronto per essere montato, sempre se il ricambio del galleggiante è corretto. Ho dato una pulita anche qua per terra perché ovviamente è andato via ovunque. Guardate quello che vi dicevo, che con il solvente che si è buttato per terra, vedete la differenza che ha l'acqua raggia che ha pulito, ha sgrassato. Adesso altro lavoretto, si perde poco tempo ma che è da fare prima di rimontare, è quello di cambiare il grasso all'interno del giunto del pezzo di albero che abbiamo smontato. Adesso lì sotto, vabbè, lo tiro fuori, vi faccio vedere. Qua c'ho il grasso monouso, quantità giusta per un giunto, e elimino quello, cioè, quello vecchio l'avevo già pulito, però rimuovo quello che riesco e ci mettiamo questo, lo riempiamo. Probabilmente durante i lavori di meccanica verranno, penso, smontati, non lo so, bisogna vedere da farsi, però verranno comunque controllate e giunti tutto l'albero, quindi magari si cambierà di nuovo, però visto che ce l'ho sotto mano e non sapendo né leggere né scrivere, lo facciamo. Allora ho pagato 2 euro qua in sacchettino, quindi facciamo questa cosa qua che sarà un lavoretto zozzo, però va bene, è da fare. Terminato questo, ragazzi, siamo pronti per rimontare il serbatoio e tirare giù tal. Ma prima, ovviamente non lo facciamo oggi, facciamo il prossimo weekend, così avrò il corrugato che ancora, come sapete, vi ho detto ieri, non mi è arrivato. Passiamo il corrugato, fissiamo i cavi dietro il serbatoio, diamo a pennello gli ultimi punti di antirombo, in mattinata, magari sabato prossimo, credo, o nel pomeriggio, non lo so, e vediamo, nel peggiore dei casi, la domenica dovremmo, teoricamente, spero di riuscire a rimontare tutto. Adesso non so se già lo accendiamo e lo spostiamo perché dopo c'è da imbulonare l'albero. Comunque dai, cerchiamo di fare il meglio, cioè il più possibile al meglio. Dai, adesso mi preparo per l'ingrassaggio del giunto. Ragazzi, non potete capire, mi sono appena cagato addosso letteralmente, perché mentre pulivo dal grasso i semi-asse, che me lo sono messo lì apposta, come vi ho detto prima, per rimuovere il grasso vecchio, mi stava uscendo il giunto, c'è la parte, questa parte qua finale, cioè mi stava uscendo questa parte qua che racchiude il giunto, dove c'erano le palline, ok? E me ne uscite 2 palline. Cioè lì ho detto no, ho fatto il danno. Alla fine, giocando con girare il giunto, ce l'avevo quasi completamente rimosso. Girandolo e muovendo il giunto dentro, sono riuscito a rimettere le palline nella sua sede.
e a rincastrarlo. Mamma mia. Vabbè, sì, comunque cioè, potrei anche tirarlo fuori completamente. Non è complicato, però siccome non voglio rischiare, va bene così. Probabilmente è anche abbastanza semplice da smontare, però vabbè, ho risolto. Bene, ecco qua, non so se dai qualcosina si vede, comunque vedete che è abbastanza pulito dentro, ho tirato via tutto il grasso, eccolo qua. E adesso prendo questo, ce lo svuoto completamente dentro tutto, muovo un po' il giunto senza farlo uscire. Allora, vi faccio vedere se riesco a farvi vedere il movimento che fa. Vedete? Su qua segue, se ho sbagliato tutta la mano, segue i movimenti della torsione, se si dice così, dell'albero, in base alle buche e pendenze varie. Bene, eccolo qua, riempito per bene, tutto di grasso, ho usato praticamente tutta la bustina, l'ho mosso un po' in modo che entrasse nelle sfere il meglio possibile. Adesso lo richiudo qua la coppiglia, non si chiama coppiglia, la protezione, e basta, questo è pronto anche per essere montato. Ok, ho richiuso qua la copertura e l'ho un po' spinta in modo da far più o meno combaciare i segni che mi avevo fatto. Forse sotto può andare ancora dentro, no? Dopo ci sono le sue viti che lo schiacciano bene dentro. E il giunto gira fluido, quindi il grasso si è infilato sulle sfere, tutto bello fluido, quindi top. Mancherebbe solo da mettere qua cosa di sicurezza, ma vediamo cosa mai lo faccio. Boh, sì, potrei anche già metterlo. Adesso credo di trovarmi qualche piccolo lavoretto, tipo la guarnizione dove c'era la galleggiante, roba grossa da fare, non posso iniziarla adesso. Quindi facciamo questi piccoli lavoretti, dopo casomai prima di andare via, sono quasi le 5, vi aggiorno su cosa ho fatto, le piccole cagatine. Allora, alla fine i lavoretti che sono andato a fare, piccoli, sono stati quelli di riunire la staffa per l'albero, che l'avevo separata con i bulloni nuovi, e poi sono andato a tagliare questi qua, che sono quelli che tengono l'albero sul differenziale, perché erano più lunghi. Ho preso la misura, le ho tagliate a misura, quindi sono pronte per l'installazione. E io con questo quasi tramonto vi saluto. Dai, oggi ho fatto abbastanza. Vediamo di riuscire a raggiungere l'obiettivo di settimana prossima, di rimontare tutto. Comunque vi invito, se vi va, a lasciare un like che è gratuito per supportarmi e iscrivetevi anche al canale, così rimanete aggiornati. Vi auguro una buona serata o giornate, ci vediamo al prossimo weekend. Hola!